check, Elvis back, fresh piede un six pack. Diplomati con il flow, bro, deep set. Non siamo cani di strada, voi siete cani all'est. Amo il rap come Kanye West, amo a Kanye West. E l'ingiuria, i miei suoni sono la cura, homie. Fate la furia con i bani, ma siete cagalloni. Ma c'è un mondo come droni, niente paragoni. Il mondo è mio come Tony, poi mi rompete i coglioni. Che sono sulla faccia, vai skater. Chris Rater, sai che nei miei live stringo Mike Kaiser. Ogni quarto vibra tutto, bra, non ti fa mai di brutto. Sono il tipo che col rap ti fa brutto. Barcollo quando canto tipo festa dei paesi. Ma destra col Mancini, cervello infranto Paresi. Mi rubano gli stili sotto al banco. Tu puoi essere Maldini, ma con te io sarò Franco Paresi. Una camicia guaiana che mi precede prima della fama. Finché morte ci separa, sposami puttana. Scapperemo in Alabama, bocca asciutta al Ramadama. Metti su sto pezzo, che cazzo fa? Ho 16 anni, vuoi scopare, a 20 vuoi scappare. Che cazzo è? Dopo per misurare la decennina, ovviamente. A 40 anni vediamo se sono qui compare. Salmo è come la Madonna, se ci credi compare. Il tutto è già visto, ma è stato già detto. Lascio appare un evento, chiudi il giacchetto. Ho preso il volo e visto, sono qui sul tetto. Rappo sempre solo, ma sembriamo un quintetto. A me non mi ha scoperto Cecchetto. Fumo la cremeria, chiedo scusa Cecchetto. Aspetto il pusher ma in sala d'aspetto. Bra, vuoi fare il rap ma sei Mauro Repetto. Col mio nome sopra, entro di corsa in casa, la trovo sotto sopra. Nella testa c'è un coro, mi parlano a ruota. Ho il collo prima di schiantarmi contro l'autostima. Ho nascosto la pistola per dimenticare il post. Mi sono perso, ho ritrovato un mostro. Attacco quando chiama, rispondo se richiama. Vorrebbe uccidermi ma so che in parte mi ama. Stringe il microfono ma dalla parte della lama. Lascia questa vita cazzo mia, Marco. Quindi bravo, la scelta è mia. Oh, che cazzo, testa, no, tipo, no, no, no. K47 uccidore per 24.7. Sgancio bombe, il beat e Nassiria. Se mi ammazzo tu muori, lo farai ridendo. Ti faccio fuori se non fai ritento. Mando un mazzo di fiori, corpi sul pavimento. Fanno la guerra fuori, quando la guerra è dentro. Io quando voglio staccare un po' me ne vengo quassù, perché tutto dall'alto sembra più facile. Ma è una trappola, perché se vuoi cambiare la tua vita non puoi aspettare che lo faccia qualcun altro per te. Qui nessuno ti regala niente. Quello che vuoi te lo devi prendere, punto e basta. Ti insegnano che ognuno ha il suo posto nel mondo, solo che il mio è un posto di merda. E allora sapete che c'è? Vaffanculo. Io voglio essere fino in fondo tutto ciò che ho sognato di essere. Non voglio essere come gli altri. Non voglio giornate tutte uguali. Non mi rassegno a sopravvivere. Io voglio vivere. Questi qui? Cosa sono questi qui? Sono merluzzi? Sono sgomberi. E allora perché cazzo qui c'è scritto merluzzi? Perché suo figlio si droga, oh capo. Tu fai poco lo spiritoso, Dejan. Che ti rimanda al tuo paese a calci nel culo. Sì. Quando ci siamo trasferiti mi sentivo tagliato fuori. Poi ho capito che qui siamo tutti stranieri ed io ero solo l'ultimo arrivato. Quando una persona non c'è più ti accorgi di quanto ti riempiva la vita. Mia madre se n'è andata d'inverno. Posto, pa? Mi ha lasciato solo due cose. La rabbia. Io vado. E il diabete. Ma dove vai? Finisce di mangiare, no? Finito, pa, la vita mi aspetta. Per questo svengo. Ciao. È la mia lotta contro il mondo. Dai, 5 grammi. Io e Marco abbiamo trovato il modo per pagarci quello che ci interessa veramente. Oh, il nuovo video di Sante, raga. Il rap è la mia uscita di sicurezza. Il mio volo, la mia salvezza. Solo quando faccio musica mi sento vivo davvero. Il rap è il mio destino. Mi chiamo Alex e questa è la mia storia. Finalmente ho trovato un posto dove suonare. Ma hai davvero trovato una data? Al 90% sì. Figo. Fino in fondo. Fino in fondo, bravo. Brava Gaia!
cos'è? Davvero ti sei dimenticata? Romantico qua a benzinaia? È bella, grazie. È che ci conosciamo da quando siamo bambini, quindi mi fa strano pensare che ci sia un giorno specifico. Ma cosa c'è dentro? Sorpresa. Guarda cosa mi ha regalato Marco. Vabbè, mi lascio fare, va? Ci vediamo dopo. Ma vaffanculo. Sali, va? Ascoltarti ora non mi va. Ascolta me, hai finito, vuoi la verità. Senti le urla giù in città. Occhi gonfi di rabbia senza pietà. Ho una foto che va al di là della mia età. Sei pronto? Però non lo so, c'è ancora qualcosa che non mi torna. Dai, ci provo. Ok. Sarà questa pioggia, saranno le lacrime. Sono le lacrime, scorrono gocce sopra queste pagine. Taglio l'immagine, c'era una volta scompare di canto. C'era una sbronza a pregare in quel bagno. Tagli la corda, sbagli la mossa. Sbagli di grosso, rimetti la corda al collo. Solo a volte mi guardo intorno e non riconosco niente. Come se io e i miei amici fossimo una specie aliena su un pianeta sconosciuto. A volte penso che un posto per noi in questo mondo non ci sia, o non sia stato previsto. Come se fossimo delle bestie rare. Non bruchi, non farfalle, ma quella cosa che sta in mezzo quando mutano e si trasformano. Siamo una generazione orfana. Ci sbattiamo come matti per non cadere e trovare uno spazio tutto nostro. Ciao amico, come stai? Sta a posto. Ti ricordi di Alex? Certo, mi ricordo tutto io. Dai, sedetevi. Grazie. Auri. Auri. Quindi? Come al solito. E io che cazzo ne so? Mezzo chilo. Allora Alex, come va il rap? Ci diamo da fare. Ma qual è roba da negri? È come la nostra lingua. Non è così, fratello? Ehi, Mayra, vieni qua. Dai, vieni. Fagli vedere come si balla. Dimmi un numero. 3. È arrivato finalmente il momento di mettersi in gioco, di svoltare davvero con la nostra musica. Solo questo mi importa adesso. È tanto tempo che aspetto il posto giusto dove far sentire la mia voce. Il posto di merda. Almeno bevete questo. Questo? Cosa? Cosa? La musica? Io non la spreco la mia musica per quattro stronzi. Che cazzo dici? Guarda che cominciano tutti dal basso. Ha ragione, un posto di merda. Ah, mo ti ci metti pure tu, eh? Ma voi lo sapete che cazzo di fatica ho fatto per trovare questa serata di merda? Tu manco ti sei messo la maglietta. Io mi faccio il culo per tutti e due. Tu che cazzo fai, Alex? Io canto. E allora canta! Quando ci sarà un cazzo di pubblico vero, magari, no? Sì, ma il pubblico vero te lo devi coltivare. Se non cominciamo da qualche posto pure di merda, non ce la faremo mai. Sai qual è la verità? Ti caghi sotto. Che cazzo dici? Marco, smettila. Sei ridicolo.
Vaffanculo, va. Stronzi. Buon. Finta di niente, mi raccomando, la gente in niente, non gli puoi spiegare come ci si vai sente. La gente da te vuole solo prende. L'arroganza ti offende, ti devi difende. Non faccio rap per perdere non tempo. Non mi perdo sul tempo, cash flow attento. Brucio il tuo tempio con tutto l'oro dentro. A compromessi non scendo, al tuo livello non scendo. Seria, regà. Prima eravamo anche noi così. I muscoli. Perché adesso come siamo? Invincibili. Io e te. Io e te. Adesso che per un attimo tutto il mondo è sparito, c'eravamo solo noi, non mi sarei mai staccato da te per tutti i secoli dei secoli. Capisci che non è possibile? Tu stai con lui, per questo sto fuggendo. Sto male, non posso fidarmi adesso dei tuoi baci e dalla tua pelle, perché rischierei di affogarci dentro. Mi sento diviso in due. Che cosa dovrei dirti adesso? Incazzato. Gaia mi ha detto tutto. Che ti ha detto? Che sei una testa di cazzo. Beh, niente da dire? Gaia mi ha fatto capire che c'avevi ragione ieri sera. Dobbiamo puntare in alto. Dobbiamo puntare ai posti dove c'è la gente che conta davvero. Marco, ti devo dire una cosa. No. Fammi parlare. E ringrazio Gaia che ti parlo ancora. Quella ragazza è un angelo. Mi ha aperto gli occhi. È proprio la mia fortuna. Io spero che tu trovi una come lei. Sennò fai proprio una brutta fine. Oh Marco, guarda. Oh, Alex. Vado di fretta, Sandri. E dai, guarda che ce li ho, Sandri.
Non c'è un cazzo. Dai, niente di niente, sei sicuro? Che palle, che cagacazzi, aspetta. Ehi. Ehi. Alex? Era stanco. Però ti saluta. Ok. Andiamo? Andiamo. Ci facciamo una canna? Chi è quello? Oh. Oh, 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 via! Via! Uno m'ha detto fregati degli altri, tira avanti a barra dritta. Ho messo il peggio di me in ogni strofa scritta. Quando senti della mia città descritta da sto stronzo, ti immagini una bomba che devasta il mondo. Roma brucia, camionette in fiamme, fumo nero ma non è il conclave. Prego che i pischelli sotto chiave, che ogni guardia è infame. Ce lo so da un sacco che non mi ricordo manco. Sempre a brutto muso, mentre in alto lacrime tatuate con lo stesso ago. Stesso sangue umano, testo più d'infami. Ce lo sai chi siamo. Oh, oh. No, mollami che mi fai male, cazzo! Ma chi ti sta tu qua? Oh! Tanto mica ti rimette a correre, no? Eh? Ma che cazzo volete tu voi? Sai chi siamo noi? Tutto è Peppino, lo sanno tutti. Mi sta a fa puro comico, mo, sì? Mo, te la tirala fuori. Non c'è un cazzo, che cazzo vuoi? Non c'è un cazzo? Andiamo no, in questo, no, no, c'è? No, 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 c'è una fortunata. Chi non fai un favore a te, a tutti quelli del quartiere, ci dai una mano a toglierci dalle palle? Ma chi? Quelle merde degli spacciatori. Io non so di che cazzo parlate. Come direi per gli amici del quartiere, lo sappiamo benissimo. Se ci dai una mano, noi ci togliamo dai coglioni. Guarda che quelle là stanno fuori di testa. L'hanno tolti di mezzo. Io pure so come a te vengo da fuori. Lo so che non è facile. Ma te ti pagano per farlo sbiro con sti capelli? Allora, guarda si struzza. Oh, cazzo! Sei lontano da quelle merda, che a giocare con loro si finisce male. Un attimo, va. Vai, vai! Dovremmo trovare il modo di entrare. Sì, ma è possibile che non conosciamo nessuno che ci possa mettere in lista? Forse ho un'idea. Che dici? Forse è meglio parlarne. Di cosa, Gaia? Sono giorni che non mi guardi nemmeno negli occhi. Che non hai coraggio. Non ci riesco. Io non ci darò mai la notte. Penso solo a te. Gaia, te stai con Marco. Io mi sento... Come ti senti? Vediamo. Oh, loro due sono con me, Vieni un po' con me. Ti porto sul punto più alto del mondo. Saliamo su in cima e non hanno seconda. Vediamo se è vero che il mondo è rotto. È tutta una questione d'opportunità. Tra qualche mese ci sarà il bombo, clac. La battaglia delle battaglie. A battle di freestyle sono versi liberi, improvvisazione, barre sputate fuori come il veleno. Al bombo, clac, ogni anno si elegge un nuovo re. Anzi, che idolo. Un mostro. Ha vinto le ultime tre edizioni. Con lui sul palco non c'è storia. Io non ho mai fatto una battle. Il freestyle non è roba per me. Eppure anche io voglio essere un re. Adesso, subito, stanotte. Cazzo, ma ci sta Sante! Qui c'è un palco, ci sono i microfoni. La gente che conta. Hai il coraggio adesso. Cancella le ombre, la pioggia cancella le ombre. Ricordati sempre i passi che fai. Piccolo che vivi di nastro per i sguardi. Saranno le lacrime, sono le lacrime, scorrono voce sopra queste pagine.
Taglio l'immagine, c'era una volta scompare di canto. C'era una sbronza a pregare in quel bagno. Tagli la corda, sbagli la rossa. Sbagli di grosso, rimetti la corda al collo. Solo nero arancione sul corpo più rosso che bagna la polvere. Sole nero arancione, sono in missione, pronto per mordere. Nato dall'odio, bagnato di pollo, ma posso far poco a chiunque. Nato da un uovo, nato di nuovo, ma vivo da solo in un bunker. Da quando esco, sto fuori casa. Pensavo quando cresco che sarebbe migliorata. Lo che non è ghetto, però a me sembrava. Non sono in un sacchetto, ma bisogno in nada e penso. La taglia corto, non t'ascolto perché non mi va. Dovremmo andare via da qua. E dove? Via da qua, via da tutto questo. Sì, ma che dici? Ma mo che abbiamo svoltato? Ma cazzo, godiamocela, no? E poi scusa, che fai? Torni al paesino al nord? Il giorno vi ci porti. Sì, come? Oh, raga, un po' d'allegria, eh? Cioè, è stata la nostra grande serata stasera. Dobbiamo festeggiare. Oh, fammi una foto, dai. No, fra, dai. Fammi una foto. Oh, però sorridete, eh? Fatemi un sorriso. Pronto? Ciao! Oddio, non ci credo. Sì. Sì. Certo che veniamo. Certo. Va bene. Ok. Ciao. Ma non potete andare di là fuori tutto sto cazzo di casino! Come beh, siamo no, con i dacchi, dacchi, con i dacchi, con la maglietta, con la maglietta, con la maglietta. Qualcuno può andare a rispondere? Ciao Gaia. Mio fratello? No, mio fratello non è in casa. Beh, perché non vuoi parlare con Gaia? Fatti cazzo tuoi che... Rispondo io. Pronto? Alex, non mi sembra sia Gaia. Pronto? Tu che cazzo ci fai qui? Alza qua. Ben arrivato. Grazie. Tu sei? Alex. Alex. Accomodati. Grazie mille. Ciao, riga. Bella. Prova ad alzare il fil di batteria dopo il ritornello. Senti così. Mi capisci? I vestiti, la musica. Io non voglio essere come gli altri. Ma infatti per questo mi sei piaciuto l'altra sera. Certo sei ancora un po' grezzo, però sei te stesso. Ma va. Non ho mai visto uno da così vicino, cazzo. Assurdo. Senti Alex, quanti pezzi hai da farmi sentire? Abbiamo 4-5 pezzi. Abbiamo? Sì, io e Marco. Insieme siamo gli Anti. E che fa questo Marco? Fa le produzioni, musica. Mettiamo in chiaro una cosa. Io voglio produrti un pezzo per vedere che cosa sai fare. A me dispiace per il tuo amico Marco, però io non posso... Marco è mio fratello. Alex, io ho 100.000 basi qua. A me interessi tu. Pensaci. Ok, ci sto. Beh, ma ti ho detto pensaci. Non ho bisogno di pensarci. Voglio fare questa cosa con te. E allora benvenuto a bordo. Però adesso dobbiamo trovare un nome. Qualcosa che sia... unico. Quando conosci qualcuno che pensavi irraggiungibile, alla fine ti accorgi che è come noi. Dai, quindi siamo a bordo. Non hai capito, vero Marco? Che c'è da capire? Fra,
pulsante non è interessato agli anti, ma solo a me. Incredibile. La prima occasione ci hai scaricati. Che cazzo dici, Gaia? Questa è una cosa tua, noi non c'entriamo niente. Vuoi sapere che succederà? Svanirai. Frequenterai il giro giusto e ci perderai. Perderei Marco. Perderei me. Tutto per cosa? Per la tua cazzo di musica. Voglio sapere quando avrai bisogno di qualcuno che ci sarà. Sante? La regalo. Che ho sempre sognato è qui davanti a me. Le persone giuste, la musica giusta, il flow giusto. E allora? Dov'è che sei stato che non ti si vede da un po'? Ehi, cazzo, non lo sapevi? Sono andato a Dubai, sto aprendo il locale lì. A Dubai? Se hai soldi e ti vuoi divertire, Dubai è il posto perfetto. Jeb, ti volevo presentare la mia nuova scommessa. Z. Fighissimo. Dopo la Z c'è il nulla. E il primo singolo quando esce? Molto prima di quanto immagini. Ciao! Ehi! Hey. Come stai? Bene, te? Riunione? Sì. Ci vediamo dopo? Certo. Vieni a casa mia stasera. Ragazzi, questa è la nostra vita, eh? La mia occasione è arrivata. Questo treno non passerà una seconda volta. E io non posso perderlo. Mi dispiace Gaia. Mi dispiace Marco, mi dispiace per tutti, ma io non ho più tempo. Voglio tenere il mondo in braccio. Se mi fermo adesso, muoio. Cerchi qualcosa in me ma non ce l'ho per te, come non ce l'avevano i miei quando io crescevo. Da dove vengo me lo sono chiesto. Da piccoletto giocavo al canestro, frada Piscali si impara a darsi la gambe di strada. Coi decali e le gambe di paga. Che blueberry avevo il 33, scusi dica 33, no non sembra lei stia bene. Da più soddisfazione costruire da zero, pensi siano parole, sono rose come di un profeta che appassiscono se non gli dai calore davvero, sono partito dall'opposto in fondo, da zeta. Sei contento? Scusa? Non ti puntare la testa, che sei l'ultimo arrivato ma il primo che se ne andrà. Vedi te, sono anni che stai a raccogliere le briciole. Dare di perdere da trafitto, trafitto. Te la do io una lezione, magari su un palco vero o una battle vera. Ma come facciamo? Per me non funziona più niente. Ma non dire così, eh? Hai provato a chiamarla? Non risponde. È a casa, ci ho telefonato? Sì, tanto non risponde. Sempre rapida. Ok. Quella telecamera si avvicina e ti fa sì. Un primo piano. Okay. Tu fai la strofa. Sì. Poi il ritornello, ti giri ed esci. Da lui ti segue. Però lui tutto il tempo sta dietro di me oppure sono solo io? Sì, aspetta un secondo, dimmi. Sì. Alex.
Hai visto, finalmente la regina ci degna della sua presenza. La vita di una regina è molto impegnativa, bello. Infatti il popolo ti è grato, no? Scusate, tra mezz'ora siamo pronti, andiamo al trucco. Ok. Sei bellissima. Dai raga, siamo in ritardo qua, oh. Roba buona nella salopette, la gourmet, veleno nel ghettier, lo lascio per dessert. Lascio lo sposo al bar ignaro del pericolo, si fa di shots come fosse al poligono. Io non divorzio, l'uccido e vado a Santa Fe, vedova nera di una scena che non sa chi è. Ho la licenza ad uccidere, ho la licenza ad uccidere. I'm a born to kill. Quentin Tarantino, Scarface con il fare del padrino, assenza e l'essenza di sto sciottino. Sono il vicino, pronto ad aprire il fuoco, la tua testa nel mio mirino. Bam! Me l'hai visti? No, troppo tristi. Cisti, ora nuoto nel whisky. Baby K, Mayday, uccido Wack MCs. Ripuliamo il casino. Abbiamo finito, raga. Bravi. Edo, com'è? Smonta tutto qua e lasci solo il limbo, ok? E chiama Leo. Sei pronto? Per cosa? Come per cosa? Non ho ciò che vorrei, vorrei che cosa puoi. Vorrei tenere il mondo in braccio e dedicarlo a noi. Voglio ascoltare il mondo e taccio per capire tutto. Tutto ciò che resta è dentro me, tu prova a farci il tuffo. È buffo come tutto cambia, dalle fiabe della mamma al crollo. Vabbè, che ti devo dire? Il pezzo è una bomba, davvero. Solo che vedere questo video per me significa proprio che gli anti non esistono più. Mi dispiace per come sono andate le cose, sul serio. Oh Alex, te sei mio amico, no? Certo, fra. Cazzo sì, in fondo. In fondo, sì. Basta un interruttore che tocca il sole, ma chiuso dentro le stanze della città. Tanto per quanta fretta hanno le persone qua, basterà più il sole, fatto a metà. Troppa la... Come stai, bra? Bene, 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 bene. Allora? Ti è piaciuto il concerto? Una bomba, fra, spaccato tutto con... Grande. Grazie. Ho già conosciuto Alex. Alex, vorrei dire Z. Bella frate, mo. Allora. Ho visto il video, complimenti. Grazie mille. Lui ancora non lo sa, ma lo voglio portare alla prossima Royal Rumble. Bombo, cazzo. Beh, ti aspettavo. Vieni, vieni, che ti voglio far sentire una cosa. Come, andiamo. Questa vita si sa, ma con l'età supererà la superficie vita. Vogliono vivere una sua felicità, ma ti controllano come un computer con facilità. I nostri veri padri ci meglio nulla. Santi è uno che ci sa fare. Ma attento, perché loro ti amano, ti coccolano, ti fanno annusare il successo. Alla Corte dei Miracoli, Santi è re e tu sei un cortigiano. Facciamoci una chiacchierata. Eh? Divertiti. Proprio ormai devastati, dove non senti piedi, dove non batte neanche il sole, dove devi generare un sole. Hai capito com'è il fatto? Cioè, uno come Diego Armando Maradona a Napoli è considerato un dio, capito? Un dio. Tu hai mai visto il gol contro l'Inghilterra, no? Quello. Il gol contro l'Inghilterra. Ma come no? Guaglio, ma allora voi state proprio inguaiati. Dai, cioè là parliamo della storia del calcio, capito? Parliamo del genio. Ti faccio vedere queste cassette, cioè rimani così, guarda, una cosa incredibile. Cioè, volimbrici qualcosa questi ragazzi? Vai, vai. Pro. Frata, ma buona, ma santa, Napoli, carico, blante, ien, cazzanne, tarzan, ma stato pazzian, floca, te piglia, cazza, spez, scugnitz, camaz, queste pe figlio, ro sound, feste di giglio, co sant. È così, è proprio una vera lingua. Cioè, fuori da Napoli, la barbarie. Abbiamo finito, signora. Ha 30 minuti di posa e poi la portiamo al lavaggio, grazie.
Gaia, tutto bene? È solo una giornata storta. Senti, io capisco che... Io e te ci siamo già visti al Jabba. Sì, possibile. Mi hai guardato tutta la sera. Alex. Io mi chiamo Sky. Aspetta un attimo. Trafitto. Ho visto il video, mi è piaciuto un sacco. Muy, muy bueno. Sì. Tu, cosa cerchi? Stavo cercando dei vinili, solo che non ho ancora il piatto per ascoltarli. Posso darti quello che ti manca per vivere, farti sorridere di più e consolarti a parole libere. Scrivere dei versi in prosa, ma se vuoi rispetto e aspetto la stessa cosa, la stessa cosa. Per noi che siamo un fiore in mezzo al cemento, amore mio, l'amore è qua. Dammi mezzo chilo. Mezzo chilo? Ma mi prendi per il culo? Ascoltami bene. Mezzo chilo ti costa un sacco di soldi. Non c'è problema. Tanto ci metto un secondo a piazzare nel giro di Alex. Ma sei sicuro che vuoi la coca? A 22 mi sono sposato. A 23 ho aperto tutto questo. A 24 ho divorziato. E a 25 mi sono finalmente innamorato. Sai, ora ne ho 26 e penso spesso che avrei potuto fare di più. Qualsiasi cosa succeda, devi sempre farti trovare pronto. Hola. Ma che sorpresa. Che sorpresa, sì. Che ci fai qui? Tu che ci fai qui? Proprio un cazzo, eh? Cosa? Ciao. Bel modo di ringraziare. Ma cosa? Sto parlando di Sky. Questa è una questione tra me e lei. Ma tra me e te è una questione di rispetto. Ma l'ho conosciuta qualche Senti, giorno. Fatti un favore, non farti vedere più qui. Vai. Ma che cazzo, cos'è un gioco? Sono stato cacciato dal club. Ho perso i miei diritti e il mio posto riservato. Mi devo piegare e chiedere scusa? No, io non lo sapevo. E non ho avuto la possibilità di spiegare. Ora c'è solo rabbia. Per tutto quello che non ho mai avuto. Per tutti voi che credete di poter gestire le vite degli altri come fossero le vostre. No. Io non mi faccio buttare a terra. Io sono Zeta. E questa è la mia storia. Io ti voglio produrre un primo singolo che spacchi, capito? Che scali le classifiche. Una cosa molto pop. Io faccio rap. Il rap è tante cose. Ci metti una bella melodia, anche il rap diventa orecchiabile. Mi porti un libretto, per favore? Una canzone deve entrare nelle case della gente. Il rap alla radio non lo passano proprio. Grazie, basta così. Senti Giancarlo, io ho iniziato da poco, ho fatto solo piccole cose.
questo è il minimo garantito per il primo singolo. Lo vedremo a te. Io con la mia musica vorrei raccontare qualcosa di me. Anita! Vieni a salutare il mio amico Alex. Ciao Alex. Alex. Facciamo questo primo singolo, vediamo come va dopo l'estate. Eh? Tu non devi più andare a lavorare al mercato del pesce. Non devi più chiedere per favore, tu ti devi prendere tutto quello che vuoi. Guarda quant'è. Queste sono cifre che non circolano più nel mondo della musica. A te ci penso io. Più belle le stelle, in danno una schifezza, lascia essa per te, immaginiamo sciapiezza, sto contento si con chi lo bacia da occhio aperto, quando è chiuso vira a me, rimo perché tu lo fa fessa, opposto mi sta abbraccia essa, ma aspetta notte e giorno e se non torna s'acceresse, chi sti mise passa e mi lascia una certezza, che con te mi sono illuso e t'acci illuso per carezza, se si pensa che andava vita ogni persona pensa a sé, non può fidare nessuno e parla solo con me a me, non eravamo sbagliati, mi è fornuta cucina che aiuta un addio. Opposto mi, chi sta l'unico opposto mi, Le ragazze della Fasi Gang siete state bravissime, come sempre. Bene, il prossimo ospite che vi voglio presentare è un giovane rapper che sta scalando tutte le classifiche delle ultime settimane. Il suo nome è Zeta. Eccolo! Ciao! Ciao Zeta! Ma guarda, fa Alex! Ti prometto che sono una tua grandissima fan. Guarda quanto è bello! Allora, raccontaci un po' di te, del brano che ci farai sentire. Allora, il brano che farò oggi si chiama Niente da perdere. Ah, non vediamo l'ora di ascoltarlo. Niente da perdere, canta Zeta! Non ho niente da perdere, tranne me. Non ho niente da perdere, tranne me. Tu ci sei quando sono nei guai. Dici, chiudi gli occhi, non pensarci ora. Vai, vai, insisti, insisti. Non ci credo. Devo farla ad ogni costo. Basta scuse, nessuno può farlo al mio posto. Una nuova energia consapevole. Sono stanco di sentirmi colpevole. Non ho niente da perdere. Niente al mondo tranne me. Non ho niente da perdere. Tutto da prendere. Perché io ho soltanto me. L'unico in cui voglio credere. Non ho niente da perdere al mondo tranne me. Chi mi ama sa dire le parole giuste, anche quando non ha tutte le risposte. Voglio che il risultato sia mio, voglio che tu sia mia. Non accetto un no come risposta. Non mi arrenderò. Ho disintegrato chi sono per non vivere nel passato e non lasciare nulla di tentato. Ho tentato, ho dato ascolto a tutti, ho sbagliato e adesso ne raccolgo i frutti. Supero ogni limite, alta quota, ho la vertigine ogni nuova prova. Dimmi se puoi, devi oltrepassare l'orizzonte che vedi. Non ho niente da perdere, tranne me. Non ho niente da perdere, tranne me. Tu ci sei. Sei il numero uno, Z. A me la canzone piace davvero un sacco. Non pensarci ora, vai. Caro, non ho niente da perdere. Niente al mondo tranne me. No, no, niente da perdere. Tutto da prendere. Perché io ho soltanto me. L'unico in cui voglio credere. La prima volta in assoluto che entra nel mio salotto Z, ragazzo che da qualche giorno vive nelle zone alte della classifica dei dischi più venduti in Italia. Come stai? Come ti senti? Strafelice di essere qua finalmente. Mi piace immaginare la musica come un mezzo di trasporto. Dove vuoi arrivare? Vuoi la verità? Dopo sto conoscendo qui. Ora sono certo di poterti dare molto di più.
tutto questo. Non ho niente da perdere, tranne me. Ammazza, oh. Figa. È di un amico del mio produttore. Me l'ha lasciata per un periodo, per un affitto ridicolo. Il problema è che è talmente tanto figa che quasi non sono a mio agio, fra. Oh, se fa, ma cambio, eh. Nessun problema. Mi sono lasciato con Gaia. Forse era meglio così. Tanto lei c'aveva altro per la testa. Eppure io. Beh, che è sta faccia? No, Marco, è che non me l'aspettavo. Tutti questi commenti. Z è la dimostrazione che anche se provi a costruire un successo a tavolino, se sei un coglione senza talento, quello resti. Cazzo, ma che cazzo ti frega? Poi c'è avuto quello che volevi, no? Hai svoltato. Bah. Oppure io c'ho in testa qualcosa per svoltà. Però mi dovresti alzare qualche soldino. Perché? Perché vorrei fare un acquisto un po' più grosso. Dimmi che non stai parlando di coca. Assolutamente no. Guarda che quelli non scherzano, fra. Un conto era l'erba. No, ma che pensi, che sono un coglione? No. Lo so. Lo so. Meno male. Sì? Ehi, dai, salite. Settimo piano. Allora? Cos'era quella storia per svoltare? Ma lo sai che dico un sacco di cazzate, no? Ciao! Ciao Alex! Come va? Bene. Ciao! Non mi interessa come fai. Basta che fra 2 settimane mi porti i soldi. Sì, certo. Stai? Ti volevo chiamare l'altro giorno. Senti Gaia, dobbiamo parlare. No, non mi pare una buona idea. Alex, scusa ma devo scappare. Benin, pensavo che adesso per poterti vedere bisognava accendere la televisione. Certo che una telefonata la potevi anche fare, no? È per dirti che c'ho papà sto alla grande. E che ti prende? Non so perché sono tornato in questo quartiere di merda. Secondo me tutta questa storia ti sta dando la testa. Parli della musica. Guadagnato in un giorno quello che tu guadagni in un anno. Oh! Ma come ti permetti? Ah, io. Lascia il lavoro! Non ti fai sentire per dei giorni, poi vieni qui a fare il bulletto con me! Mi hai sempre buttato giù, papà. Questa è la cazzo di verità. La sai un'altra verità? Sei invidioso. Ti brucia il culo che ora guadagno bei soldi facendo quello che sognavo di fare senza puzzare di pesce come te. Non è così? Eh? Oh, ma che succede? Vattene via, Alex. Ma guarda, ma stai tranquillo che vado via subito. Fanculo.
Alex! Te ne vai così? Non mi saluti nemmeno. Scusa, hai ragione. Mi manchi, Alex. Tu hai mille cose per la testa, ma non cerchi mai di capire. Lui si preoccupa per te. Pensa, stasera era così contento sapendo che saresti passato. Ho incontrato Gaia qui sotto. Col suo capo. E tu? Io cosa? Io faccio solo cazzate. Sai, Kara dice che sei un figo della Madonna nel nuovo video. A te piace, sinceramente? A me sì. Quello a cui non piace sei tu. Forse sono io quella a cui non piace. Come sono arrivato a questo punto? Mi guardo allo specchio e non vedo niente. Osservo la gente e non vedo niente. Fisso gli occhi in un punto lontano e continuo a non vedere niente. Ma ne valeva la pena. Sono rimasto solo. Non è questo il magico mondo che avevo sempre sognato. Io non sono convinto di quello che abbiamo fatto. Mi sembra che... Senti, facciamo così. Dopo l'estate facciamo uscire un nuovo disco, lavoriamo insieme un po' sul sound, sulle parole. Così lo senti più tuo. No. Dopo l'estate è troppo tardi. Io voglio farlo uscire ora. E poi ho bisogno di soldi. Ma si può sapere che cosa succede? Prima dici che non sei convinto, poi dici che vuoi fare un altro disco. Tu ti rigiri ogni cazzo di parola a tuo favore. Sono io che devo decidere. Senti un po', ragazzino. Inquadra bene le cose. Qua fuori c'ho la fila di gente come te. E qui dentro comando io. Sì, sì, è vero, lo so. Ma guarda, non sto cercando di fregarti, eh. No, mi devi dare solo un... Dammi un paio... Pronto. Pronto. Ma che io ero? Ma niente, cazzate. Comunque... Fra qualche giorno c'è un festone a casa di Briga. Ci vieni con me? Dai. Va bene. Sembra passato quasi un secolo quando non ci venivamo in tre. Quando ci hai mollato per Sante, Gaia era avvelenata. Molto più di me. Avrei dovuto capirlo un po' prima. No, Alex, pensi che sono scemo? Guarda che l'ho capito che Gaia era cotta di te. E tu di lei. E so anche che tu ti sei tirato indietro. Perché sei mio amico. E così l'abbiamo persa tutti e due. Sembra tutto così faticoso e complicato. Poi è una brutta sensazione. Hai presente quando si avvicina una tempesta? Tu sei solo contro il mondo sopra una barchetta minuscola. La vanità testa rotta non può opporsi al mare in tempesta dei rimorsi. La testa tra i polsi e se resta, resta quel forse. Io giro con la bestia nel cuore di queste stronze, lo sai, famo. Se te lo parlami di te, è tanto che sei una musica. No, perché io è proprio questo che volevo farti capire. Io adesso vivo così. Mi piace una cosa, me la prendo. Scusa, mi devi scusare un attimo. Che cazzo fai? Niente, perché? Niente, perché? Ma sei impazzito? Stai vendendo coca a casa dei miei amici. Senti, Alex, non penso sia una cazzatura questa. Mi hai preso la bolla? Cazzo, porco. Oh, ragazzi, la volete sentire la hit del momento? A grande richiesta, niente da perdere. Non ho niente da perdere, tranne me. Non ho niente da perdere, tranne me. Qui c'è un pesce da prendere, è per te. Sai, c'è un pesce da prendere, sai perché?
Senti, ma si può sapere che cazzo vuoi da me? Perché mi devi sempre rompere i coglioni? Ancora per quella storia del microfono. Ora che stasera non è aria. Ma cosa c'è? Non ti piace il tuo pezzo? E allora? Sono entrato nel giro giusto. Questi c'hanno i soldi veri. Non vuole le tue scuse. I soldi, Marco? E di questo ti sto parlando, dei tuoi soldi. Tu non devi parlare dei miei soldi, me li devi dare. Ora. Ma non ci credi? Ce l'ho qua. Guarda, la vendo tutta stasera alla festa. Questa me la riprendo io. E comunque tu mi devi gli stessi soldi. Ma come faccio io se tu te la riprendi? Tu fai quello che dico io, stronzetto di merda. Non mi devi far incazzare. Sai cosa faccio adesso? Vuoi vedere? Vaffanculo, stronzo! Vaffanculo e me. Vaffanculo, pezzo di merda! Che cazzo? Ma che cazzo mi devi... Mi dispiace, fra, quel coglione mi ha spinto prima. Lascio per te. Grazie. Non è successo niente. Fatto uno stronzetto, ma alla fine è simpatico. Gliele date, eh? La faccia del cazzo se gliele date. Marco! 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 Che cazzo è successo? Alex! Marco! Mi dispiace! Chiamo un'ambulanza, Marco! Pronto? Sì, via dei Cavalieri 16. C'è un mio amico che sta molto male. È pieno di sangue. Mi chiamo Alessandro Benetti. Vi prego, fate presto, per favore. Resisti, stanno arrivando. Non volevo farti fare una figura di merda alla festa. Marco, ma che cazzo me ne frega a me di quei coglioni? Chi è stato Bola? È stato Bola? Ho fatto una cazzata. Marco... Oh, Marco! Marco! Aiuto! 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 Sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Liberaci, te ne preghiamo, o Signore, da tutti i mali passati, presenti e futuri, in modo che sostenuti dall'aiuto della tua misericordia, siamo sempre liberi dal peccato. Così sia. Con spirito umile, si innalzi la mia preghiera come incenso nel tuo cospetto e le mie mani come il sacrificio della sera. Poni, o Signore, una guardia alla mia bocca e una porta intorno alle mie labbra.
Il Signore accenda in noi il fuoco del suo amore e la fiamma dell'eterna carità. Preghiamo. Preghiamo, esortati da salutare precetto, istruiti da divino ammaestramento, osiamo dire: Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà. Alex. Ciao. Ti aspetto al parcheggio. Mi spiace molto per il tuo amico. Come è potuto accadere tutto questo? Colpa mia. Ci siamo lasciati soli. Cazzo, Gaia. Addio, Alex. Forse in un'altra vita tutto questo non sarebbe successo. Dall'alto e sembra quasi bello. Non mi piace ma un cazzo, ma stamattina è diverso. Cosa mi gira il cervello? Ruota non gira se penso già male. Pensa che ho il mare che dove ci lascia affogare. Le pare così ci chiariamo. Ogni accento al suo posto, ogni accento al suo mostro. Ho il diabete ed è un mostro. Foglie secche nel bosco, scricchiolini nel corso. Quando ci separiamo, ritornare a casa quando il sole cala piano e dopo imbandire di tavole e strade, sparire, tornare, fuggire, morire per vivere meglio, per vivere in tempo, per vivere nel tempo, per vivere nel tempo sul serio. Le macchine al mezzo, le mani col medio, le raffiche, il vento rimane o rimedio. Rimari che ho dietro, rivali che freno, rivalse di amici che ho cari che ho dietro. Non ti sento da giorni, sono in viaggio da solo e non pretendo che torni, ma nemmeno che volo, perché quando plano dall'alto vedo il mondo davvero. Tu vai piano, io parto, tanto già lo sapevo che se qualcuno mi dà la forza, fra mi rafforzo così. Fai te, nessuno mi dà la forza, ma me la cavo così. Tra questo le vesti di uomini chic, nei sogni ma nella realtà vesto jeans. Non scendo con sci, ma esco con chi dimostra di sapermi capire appieno. Io pensavo a me, a te, stesi nudi nelle. Le coperte non le voglio perché coprono l'orgoglio. Quindi prendo da te e tu prendi da me, come fosse il nostro giorno, come stessimo sparendo in un secondo io. E se qualcuno mi dà la forza. È andato tutto in frantumi e nulla sarà come prima. Mi sento sconfitto, abbandonato, perso. Sono un involucro che ha esaurito la sua energia. Le parole all'improvviso mi collano via come una bava schifosa, come una cosa che non serve a niente. Mi ritrovo vuoto, nemmeno più lo scheletro. Solo un'anima spezzata e senza direzione. La tempesta è arrivata, Marco, non ce ne siamo accorti. Questa ferita rimarrà per sempre aperta. Non ci sono medicazioni o unguenti, nemmeno cicatrici. Solo tempesta e vomito del cielo. Gaia! Gaia! Brava Gaia! Grande! Abbiamo fatto una rimonta pazzesca. Merito mio. Il famoso uomo in ma più. Ma smetti, eh? Gaia, io... Tu sei un imbecille.
Ehi. Stavo per andarmene. Aspetta un attimo e mi rivesto, andiamo insieme, no? No, Alex. Che significa no? Significa che non c'è un noi. Io non mi fido di te. Tu hai sempre pensato solo a te stesso. Preferiamo il veleno e in ogni rapporto, ogni gesto estremo. Due uniche anime in solitudine. Non ci sono parole, nessun giudice. Scusa che ho visto nel mio futuro e ci stavi così. Come abbiamo detto, un terzo dell'affitto più le bollette. Va bene? Ah, se ne viene a sapere tuo padre, poi me devi mantenere tu. Se non sei pronto a metterti in gioco, non provarci. Ho dovuto perderti per arrivarci. Ego ferito fa passi falsi ed io ne ho fatti così tanti. Scusa. Scusa se non riesco mai a cambiare e non ho soldi per portarti al mare. Scusa se non sono quello che volevi te, ma non so lasciarti andare. Scusa se la mia vita è scritta male e sbaglio sempre sul finale ancora. Scusa, ti manca il tuo quartiere, vero? Sai, Diana, alla fine ho capito. Non sarà il posto più bello del mondo, quello è il mio posto. Forse troppo tardi, forse troppo tardi. Forse troppo tardi, forse troppo tardi. Forse troppo tardi, ma ti chiedo scusa. Bombo crotte. Forse nel ricordo la vita è più bella. Ho seguito le cose che hai fatto. So cosa ti è successo. Io ho chiuso con la musica. Ma guarda, non ti devi certo giustificare con me. Io stesso ho litigato con una cifra di amici, ho fatto a pugni col mondo. Poi la gente mi guarda, mi vede addosso solo i segni delle vittorie. Io mi guardo e vedo solo quelli delle sconfitte. Però una cosa l'ho imparata. E cosa? A rialzarmi. Mi sento di aver sbagliato tutto. Però la morte del tuo amico non è colpa tua. Però mi manca. È certo che ti manca, zio, sennò che persona saresti? Pensa a Presuming Head. E chi è? Presuming Head, grasso ma agile, fluido ma consistente, ben piantato ma non basso. L'unico rocker anni 70 che non ha mai inciso un disco né cantato una canzone. Allora che cazzo di rocker era? Tu pensaci, noi ci vedremo ancora.
puttana, che cazzo fai? Oh! Sai di chi era questa? Cosa vuoi? Ehi! Ma che cazzo vuoi? Te la cavi, pezzo di merda. Non me la cavo, ma che cazzo stai dicendo? Ma sei stato il mio amico stronzo. Di cosa stai parlando, eh? Sì, sono un assassino. Pezzo di merda! Tu fai una brutta fine, hai capito? Sì, come quella che hai fatto fare a Marco, stronzo. Esattamente, ti ammazzo come un cane. Tranquilli, non abbiamo fatto niente. Non abbiamo fatto niente. Sta zì! Piano. Stai parlando ancora? Andiamo? Vai. Andiamo. Operazione chiusa, vai. Grazie. Allora, che ti è saltato in testa? La rissa non era prevista. A rischio di farti ammazzare. Ci ho visto più. Tanto ci stavate voi, no? Hai fatto bene a venire da noi. Hai fatto la cosa giusta. Torni a casa? No, per ora no. Male? No. E il resto? Come va? Lo tieni sotto controllo, fai le cure? Sì, papà. Sul serio, sto bene. Mi dispiace per le cose che ti ho detto, papà. Lascia stare. Sei mio figlio. Ha il mio stesso brutto carattere. E la tua musica come va? C'è una serata importante, mi va di ricominciare. Perché avevi smesso? Sì, e ora voglio vedere se veramente valgo qualcosa o no. Hai un sogno, inseguilo, non fare come me. Ho la macchina, vuoi uno strappo? No, no, faccio due passi a piedi. Ciao, papà. Ehi, pa. Grazie. Ho fatto mille cazzate. Ho fatto soffrire le persone che mi volevano bene. E ho pensato che la musica fosse la causa di tutti i miei errori. Invece il problema sono io. Mi sta impazzendo. La gente questo vuole. La gente paga per vedere la gente che soffre. Morbosamente attaccati al loro idolo. Lo vogliono per loro ogni singolo centimetro. Ma mi sembra morto un tot che non dorme. Da quando è nato è tormentato dalle ombre. Parla con Gas, ma il fantasma del palcoscenico. È la mia vendetta così dolce che ammazzerebbe un diabetico. Ho studiato ogni parola sul vocabolario. Da fammi un giacimento per annientare il mio avversario. E l'esistenza un calvario, un'adolescenza rubata. Resto un estraneo per ogni fottuto coetaneo. Loro sono ciechi, non sanno che è il mio momento. Sono il congiungimento di fortuna e talento. Prendo lo straniamento dei poeti del Novecento. E ancora cerco la rima così perfetta da bloccare il tempo. Tutto il male, tutti i traumi. Non provare a fermarmi. 22 anni di vele. In una sola strofa. La solitudine del numero uno. Ma io lo so che là fuori c'è qualcuno che può capire io.
grandissima finale della più grande guerriglia rap, The Bombo Clat! Il pubblico farà da giudice, come al solito, si sfideranno uno contro uno. Chi perde va a casa, chi vince resterà sul palco fino alla fine e diventare l'original king del Bombo Clat! Allora, Wagyu, ci vediamo domani sera. C'è l'ipocrisia e Dio tace. Puoi ripulirti la coscienza con riposta in pace. Ho visto farvi cazzi vostri quando l'atmosfera si fa greve. Ma chi sta capace come se deve. Chi c'ho davanti, chi c'ho dietro. Ma che cazzo ci fa qui? Ehi, fratellone. Guarda che mica mai risposto, eh. Ho 15 anni, faccio quello che voglio. Alex, sei ancora convinto di voler fare il cantante? Domani resta a casa. Lacrime tatuate con lo stesso ago, stesso sangue umano, detto più del fame, ce lo sai chi siamo. 24 sopra 24, sopra il tuo fatto per forza. Ecco come fatto, sei fottuto e sciato. Fuori il campo dall'asfalto, con sei frati. Tutto lo trovo se vuoi, se morivo a 29. Ritornassi il 9-9, avessi roba di quel tempo indietro. Mi prospetterò il futuro meno te. Visto nel retrovisore, con la sensazione di essere seguito. Sempre a tavoletta quando vivo. E tu che vuoi? Voglio parlare con Gaia. Gaia non c'è. Non lavora più qui. Siamo pronti per la Royal Rumble! Evviva Wee Wee Wee! Evviva Wawa Joe! Wawa Joe! Se Bettino! Se Bettino! Da Bombo Clat! Bombo Clat! E adesso qui, chi vuole iniziare? Ecco, c'è qualcuno che ha alzato la mano! Sì! Volontario, sulle mani perfette! Buongiorno signora, c'è mica Gaia? Ma un po' di giorni non l'ho. Scusi il disturbo. Va bene. Ciao. Ciao. Ok ragazzi, siete pronti? Fatemi sentire il casino! Finalmente è arrivato il grande giorno. Bombo Clat, la gabbia dei leoni, la sfida delle sfide. Il freestyle non è quello che so fare e sarò solo contro tutti, ma adesso è venuto il momento di buttarsi senza paura, anche se tu non ci sei. Sali sul palco! One back, two back, three back. Yacht club, two flat, re-up. Quante basi ti fumi con quella faccia, mi chiedo. Sei quanti MC strillevo e tu non sei di rilievo. Sì, allora adesso tocca a voi ragazzi. Facciamo casino per Tedua! E adesso facciamo casino per Fett! Passa, Fett! Non fare quello che scappa come sempre. Il mio messaggio è sopra un Jojo Beat. Ogni verso va sciocco, anche il bordetto. Qua dentro sul tempo stai attento. Riparati sul palco come lì sul ring. Tu stretto alle corde, ha fatto porte. Guardo oltre, chiamami giovane forte. Ok, benissimo Wagyu. Attenzione, attenzione. Aspetta, aspetta. Ragazzi, abbiamo una novità. È arrivato Zeta.
Sembra che il bombo latte sia nato proprio per questa sfida qui. E noi ve la diamo. 3, 2, 1! E quando zitto Z mi rispondi vaffanculo. Z! Vaffanculo! Z! Vaffanculo! Ah, ah. Z! Vaffanculo! Mangeresti le crocchette del mio cane se ti rapiscono gli zingari, gli scrocchi da mangiare. Ti faccio un culo dalla A alla Z, fermo alla A di Ano. Puzzi di pesce da lontano. Ti sei scopato lei, la donna di un amico. Perché sei scarso, sei un babbo e fai schifo. Ho capito tutto fin dall'inizio, quando lo cercavi sotto casa, quando chiedevi di lui. Ma ora? Stai solo negando a te stessa la possibilità di essere felice. In fondo l'hai fatto bene, quell'altro pezzo ragazzo. Niente da perdere perché non vinci un cazzo. Attenzione, la risposta di Z. 3, 2, 1, vai! Tua madre ha fatto un po' la stronza a buttarti qua giù. Che sei brutto come la fame, fame ce n'è tante. Sembri un gorilla stupido di brutto. Se vai allo zoo, spaventi il gruppo. E poi dimmi fratello vedere quello che vuoi. Ma allora le tue partite c'è sempre stato. Se un serpente dai la lingua biformita, come un maiale io li sputo addosso e lui s'asciuga. Tu sei riassì come quello lassù ed io non vado via da qui, questo lo farei tu. Tu sei una bestia, pure più bravo in teoria. Se venissi a casa tua visiterei una fattoria. Bene, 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 bene. Ok ragazzi, adesso tocca a voi. Come mi piace così. Le mani alzate. Pareggio? Sì! Allora che cosa facciamo ragazzi? Z, fai passare Z. Ok, da lontano vedo due dei vincitori delle scorse edizioni di Bomboclat, Shade e Rancore, grandi. Possiamo mai andare contro il giudizio dei nostri Kings? No! Sante, tu cosa ne dici? Perfetto, passa Z. Ok, ci siamo ragazzi, vi voglio caldi! Allora il prossimo rapper che sta per salire sul palco ragazzi, il nome già fa paura. Signori, Shade! Le mani su! Ok, voglio vedere il sangue. 3, 2, 1! Preso male, sei così messo male, che ti scoperesti pure un buco temporale. Sei un infame, ti tiro così tanti calci in culo che il tuo culo è la mia zona pedonale. Non so che dirti bro, infatti quando Clementino voterà la Lega Nord. E questo non si scassa, è così scarso che in un film può fare solo la scomparsa. Ok, adesso la risposta di Zeta. Ora Dumbo, frate in dubbio che tu ci abbia orecchie. Sembri furbo ma non tutti sono ciò che sembrano. Io sto a Torino in auto in giro che la piccio. Tu stai a Torino e fai più ciucci della Kiko. Tu ci stai sotto come un autobus. La tua tipa prende più cazzi che autobus. Non giro mica in auto blu. Fai pisciate da ridere, questo è il tuo dono. Vengo ai tuoi live, almeno imparo come stare solo. Il prossimo rapper, signori, Rancore! Rancore, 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 Rancore! Riesce a immaginare il mare su tutto il pianeta. E quando il mare si altera, la zattera non viene. Rancore annaffia d'alfabeto questa analfa Z. Una siega mentale, fatela, qualcosa in mente viene. La tua canzone in radio erano aperti i miei quaderni. Che ora offesi dai tuoi ritornelli lanciano i coltelli. Se tuo treno fa una Z, sembrano tre treni fermi. Mentre tu rincoglionito, perdi pure quello. Coraggio, tra bomba a mano e trick e track. Il tempo fa tic tac, la Z fa zig zag. E alquanto comico, io mangio rapper, stavolta vomito. I gusti sono gusti, ma i tuoi retrogusti danno in botta a stomaco. Mamma mia! La risposta di Z, ragazzi! La rancore, dico rancore, vai a casa. Tanto la coppa sta già occupata. Ti prendo a schiaffi qua, fra ti do pizza a domicilio. Fumo mince capogiro, fra sei triste ti riattivo G. Vengo da Gio, con le buste nel piccolo. Mo vivo giù a Torbella e l'accendo al Gianicolo. Cresciuto in ospedale, che beveva quel sale. Vomito, fra zeta cronico, storie da raccontare. Qua nessuno ti capisce, fra sei complicato. Costipato in testa, quante strisce che ti sei pippato. Zeta, Zeta, Zeta,
ci troviamo davanti al nuovo campione. C'è qualcuno di voi che lo vuole sfidare? No! Oh, perfetto. Allora sto per proclamare campione del Bombo Club. Ci sono delle grosse novità! Mamma mia! Direi che un Bombo Club così non lo vediamo da anni, anzi non c'è mai stato. Ehi. Signori, sono 3 anni che è campione, non scende dal palco se non ha perso. Signori, Enzi! Bombo Club! Questa merda è mia, lo sai o no? Oh! Se non batti me, cosa cazzo hai visto? Niente, quando arriva Essi te ne dà tante. Stasera sempre un'ansia, un raduno di Black Panther. Ti faccio male, prendi. Oh, che cazzo succede? Ragazzi! Sicurezza! Oh, senta, senta, io devo decretare un vincitore, non è che posso... La regola è che scende dal palco solo chi perde. Z non ha perso. Ha ragione Santi, io non ci sto a vincere a tavolino, non va bene così. Fai tu. Come stai? Sei qui. Buonasera Bombo Club. In attesa che si risolva la situazione, vai Doms. Sei sei un serpente. Se c'è qualcuno che la sa, non mi sento, com'è che fa? Sei. Di ascoltarti ora non mi va. Ascolta me, hai finito, vuoi la verità? Senti le urla giù in città, pochi gonfi di rabbia senza pietà. Arrivo fino a qui e il mio corpo mi tradisce. Sono una delusione. Devo tornare su quel palco a tutti i costi, vero? Ma io voglio solo una possibilità. Un'altra. Ancora. E chi sei tu? È irrilevante. Ho 100G nelle mutande. E questo sì è un problema grande. Se il cop mi fa costare dalla sua volante. Ho paura, Alex. Lo vedo succedere un'altra volta. Io non sono mai stata la cosa più importante per te. Per me non hai mai rinunciato a nulla. Posso fidarmi? Tornerai su quel palco e sarà tutto come prima. Io ho deciso. Non mi volterò indietro. Tu cosa vuoi fare? Un addio questo. Gaia, fino in fondo. Oh, oh. Ragazzi, è risalito sul palco Z, può riprendere la battuta. Bravo Alex, coraggio. Adesso combatti contro te stesso. Chi? Allora possiamo cominciare. Questa è la finale del Bombo Club. Alla mia destra, Enzi! Alla mia sinistra, Z! Parte Enzi! 3, 2, 1, Bombo Club! Le mani al cielo, Bombo Club! È la finale che stavate aspettando, sì o no? Che, oh, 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 Z! Fai fuori tempo nella vita come nelle rime. Infatti per venire dovevi aspettare.
già bruciato, ma non sei James Dean. Nell'underground invece il tuo futuro è nero pece, il tuo passato inesistente, il presente manco ti crede. La mente distante è un piede e due scarpe, guarda come ti spezzo le gambe con due barre. Ti insegno la PC, tu precipiti, io faccio palestra con le lettere a bicipiti. Per questo flow la gente esulterà, guarda la quinta lettera che manda a casa l'ultima. La EDS, che Dio la benedica, sul palco io ti schiaccio la tua sete di formica. Ok, e adesso la risposta di Zeta. 3, 2, 1! Ogni volta che svengo mi risveglio più forte, perché ogni volta ho l'incendio dentro, non tengo risorse. Casermoni popolari è quello che vedevo in fondo, fabbriche fumanti all'orizzonte nell'alba del giorno. Volevo prendermi il mondo come riscatto del niente, un posto fra le stelle rispetto di questa gente. Ma ora io non trovo più me stesso, padre mio, con lo sguardo perso che arrivava a Dio. Al mercato con le casse in equilibrio, rivedo la mia storia in questi versi come se leggessi un libro. Mia sorella a casa, io sto fuori da solo, con un ago fisso in pancia mi curo da solo. Mia madre da quando non c'è la trovo un po' ovunque, ma che merda, sarà che un po' dovunque da quando l'ho persa. Non voglio i soldi, io posso starne senza, come in partenza, tanto vissuto sempre in penitenza. Amico mio, dalla sua ora proteggi me, lei, mainstay. Sto lottando solo per i miei, non mi scordo di chi c'era sempre. È cambiato tutto, ma fino in fondo lo dirò per sempre. Visto quei tuoi occhi ti ci leggo pure da lontano, tutto il resto è sfocato, ma tu sei in primo piano. Vorrei parlarti, ma adesso canto, cercavo la felicità e non capivo che ce l'avevo accanto. Dammi una possibilità che fosse l'ultima, guarda, non la voglio per pietà, voglio meritarla. Cazzo, non ti fidi dei respiri e del mio battito, all'incrocio degli sguardi sto fermo al semaforo. Sotto l'acqua noi eravamo così simili, ho sempre detto Gaia che insieme siamo invincibili. Io sono con essi surri, di tu sola tri, posso posare il mic, la mia sfida non è qui. Possiamo smetterla questa cosa degli addii? Uno vorrebbe un senso, una morale, una regola. Invece il bello è proprio questo. Non ce ne sono. I ricordi e gli errori sono il bagaglio. Lo chiudi bene e cerchi il tuo sentiero. La tua andatura, il tuo ritmo, i tuoi compagni di viaggio. Non conta dove arrivi, conta come ci arrivi. Il rap è questo, no? Non si vince niente. Si prova solo a cambiare noi stessi, che è il primo passo per cambiare il mondo. Vieni nel mio universo, i tocchi e la stanza vuota sono l'inizio. Motore di ricerca del conflitto, l'odore di ciò che esce solo odio. Sconfitto, convinto, beh. Mentre il mondo cade a pezzi, vivo tutto a denti stretti, filo la mia spada.
fa a pezzi. Tu sei lì che guardi e aspetti. Solo che io cada, ma sono cresciuto per strada. Volevo solo sputare il malessere. L'ansia mi schiacciava a terra come un mini Cooper S. Se non avessi avuto lei non avrei avuto niente. Quei sorrisi li fa solo la luna crescente. Sono nato peccatore, l'opposto di un vincente. Cresciuto sognatore, mia madre diceva sempre: Dio paga tutti i giorni e Dio ancora oggi tengo bene a mente. Solo il diavolo rispetta le scadenze. Chi non prova sulla pelle, chi non c'è passato. Quando ne parla non lo fa con il mio stesso pathos. Ho iniziato a correre non perché ho visto i soldi e avevo meno followers, Cristo agli esordi. Ma quella strada era la mia. Ho visto la rivalsa sul fondo di quella via. Dall'alto chi mi guarda e qua sotto la gente mia. Mi basta chiudere gli occhi che sono a casa mia. Mentre il mondo cade a pezzi, vivo tutto a denti stretti. Fino la mia spada, mi è cresciuto la strada, la strada. Mentre il mondo mi fa a pezzi, tu sei lì che guardi e aspetti. Solo che io cada, ma sono cresciuto per strada, per strada. Quasi cede al tatto, i gnavi dentro l'alimento, base della dieta, un buon ricatto. Vado in chiesa, tanto a me le ostie me le danno. Meglio un'attesa in piazza che le chiacchiere di un parroco. Del schiacce che non calcolo lungo il cammino. Le loro tracce, la faccia di un individuo. Tutti i suoi stracci, la faccia di un indichino. Di espressioni di uno che ne ha viste, che le ha viste da vicino. Dentro gli occhi della gente percepisco noia. La stessa di quel boia, di quella bella troia. Di quel ragazzo che va a scuola per scaldare il banco. Palla in mano che a cambiare ci vuole coraggio. Palla al centro come inizio nuovo da buona fenice. La cenere si scalda e non lo dice. La venere mi guarda, mi sorride. Forse è arrivata l'ora, forse è arrivata fine, fine. Mentre il mondo cade a pezzi, vivo tutto a denti stretti. Filo la mia spada, mi è cresciuto la strada, la strada. Mentre il mondo mi fa a pezzi, tu sei lì che guardi e aspetti. Solo che io cada, ma sono cresciuto per strada, per strada. Sì, pure loro da piccolo sognavo l'oro, ma senza un lavoro ora metto collane col logo Versace. Quanto mi piace sta vita, quanto mi piace sta tipa. Si ci sta già alla prima uscita, Tommy ci scorta l'uscita. E so che non vorrei